Buongiorno, sono il dottor Tosini, responsabile del Centro Sperimentale Podi Tramontana di Veneto Agricoltura. Questa mattina vi farò vedere come viene eseguita la cimatura delle piante di pomodoro. Qui davanti a noi abbiamo una pianta franca di piede, vedete è una pianta diretta ottenuta dal seme, quindi le foglie cotiledonari, le prime due foglie vere e la cima. Qui abbiamo una foglia innestata, una pianta innestata, scusatemi, che è costituita da due parti, da due bionti, vengono così detti chiamati, il portinnesto, qui si vede il punto di innesto, e la parte superiore innesto, che è la varietà che a noi interessa. Vi ho sempre detto il perché di questo intervento che si fa dell'innesto. Bisogna però sfruttare al meglio le doti, le caratteristiche, le performance di questa pianta. Per ottenere al meglio e quindi la vigoria del portinnesto conviene cimarla. Per ottenere due branche o due teste, quindi per avere un analogo numero di teste ci vogliono due piante franche di piede. La pianta franca di piede non è da cimare, perché comunque l'apparato radicale non è così vigoroso da portarne due, ma il portinnesto sì. In alcune tipologie di pomodoro, parliamo di ciliegino e terrino, si possono comunque cimare perché hanno comunque un'elevata vigoria. Nella stragrande maggioranza dei casi, delle tipologie, conviene ottenerla franca. Si prende la pianta innestata, si tolgono i cotiledoni che non interessano, si va a togliere la cima, si vanno a cimare potare le foglie vere e otteniamo in questo caso la piantina cimata. Sembra brutta da vedere perché è spoglia, ma in questa maniera noi sblocchiamo i due germogli che sono molto piccoli, non si vedono, sono praticamente quasi microscopici, sono dei bozzi, e tra una settimana circa vi farò vedere che sono accresciuti. Sono le due future teste che noi svilupperemo in serra per poi sfruttare la formazione di palchi fiorali e palchi fruttiferi. Vi ringrazio, continuate a seguirci, buona giornata e alla prossima volta.